Capinera era chiamata per i sorricci neri e belli. Stava sempre fra i modelli per la strada tutto il dì. Scalzellacera una sera mentre andavo a rincasare. Col visino suo di cera me la vidi avvicinare. Dammi un soldo, ho tanta fame. C'hai la mamma? Non ce l'ho. E il tuo babbo? La tua casa? E lei triste? Non lo so. Provai una stretta al cuore in quella sera. La mia casetta accolse Capinera. E lei cantava, cantava, giuriva, di trilli e gridi la casa m'empiva, ed un bel sogno nel cor carezzavo, la contemplavo, forse l'amavo. 13 anni lei compiva, si era fatta pensierosa. Pensi forse a qualche cosa che ti manca? Non lo so. Primavera, rose e fiori, Capinera è sempre là. Staffacciata e guarda fuori, cosa vuoi? La libertà. Cinchili di chi? E cinchili di là. Non hai casa, non hai casa. Con la mano piccolina l'orizzonte mi segnò. Provai una stretta al cuore finché una sera io non trovai a casa Capinera. Cittadini romani, compatrioti, prestatemi orecchio. Io vengo a seppellire il cadavere di Cesare, non per lodarlo. Il male che gli uomini fanno sopravvive loro, il bene che è sempre sepolto con le loro ossa. E così sia di Cesare. Il nobile Bruto gli ha detto che Cesare era ambizioso, eh? Ve lo ha detto che Cesare era ambizioso. E lo detto o ve l'ho detto? Ebbene, se così fosse fu ben grave difetto, perché gravemente Cesare ne ha pagato il fio. Ma qui è una pergamena col sigillo. L'ho trovata nel suo studio. È il suo testamento. E i popolani odono soltanto questo testamento, che, perdonatemi, non intendo leggere, e andrebbero a baciare le ferite del morto Cesare. Anzi, immergerebbero i loro lini nel sacro sangue di lui. Pazienza, amici. Non devo leggerlo. Non posso leggerlo. Non lo leggo. Per un'alba di gennaio, dopo l'orgia rincasavo, nevicava e m'affrettavo nell'aprire il mio portone. A distanza molto breve di un certo non so che affiorava tra la neve, dissi allora: vediamo, olè, vediamo cos'è. E se era due quintali era la stessa cosa, anche per i campioni in fondo. E poi erano cenci, io li rimossi, detti un grido, due piedini, due piedini, scalzi e rossi delle mani ed un visino. Un urlo mi sfuggì vedendo che era la morticina alla via Capinera. Tutti conoscete questo mantello. Io ricordo la prima sera che Cesare lo indossò. Era una sera estiva nella sua tenda, il giorno in cui sconfisse i nervi. Il pugnale di Cassio lo ha trapassato, Mirà che lo strappo che casca nel suo odio vi ha fatto. Attraverso questo il beniamato Bruto lo ha trafitto, e quando tirò fuori il maledetto acciaio, guardatela, guardate come il sangue di Cesare lo seguì, quasi a precipitarsi fuori dell'uscio per vedere se fosse o no Bruto che così rudemente bussava. Perché Bruto, come tutti sanno, era l'angelo di Cesare, giudicato dai quanto caramente egli lo amava. È vero che lo amava, lo dica che lo amava, lo sanno tutti che lo amava, perché non era vero che lo amava. Dite in coro che la mamma! Tua mamma non la mamma! Questo fu il più crudele colpo di tutti.
perché quando il nobile Cesare lo vide che feriva, in gratitudine più forte delle braccia dei traditori, completamente lo sopravvece. E allora si spezzò il suo grande cuore, e nascondendo il volto nel mantello, proprio alla base della statua di Pompeo, che tutto il tempio riorava di sangue, il grande Cesare cadde. Forse Entita al suo nido tornava, forse di qui ch'io li aprissi invocava, mentre la neve saliva e lui moriva. E lui morì.